Buonasera, ben chiataz con Gnovis. Il Friul Vignesi e Giulia al resto di color zal. Di quando è scominciata la pandemia sono più di 200.000 persone risultati positivi al Covid in regione. Il limite è stato superato con infettati dalle ultime 24 ore, che sono 4.584. Le persone in isolamento sono 44.600, che sono ricoverati in terapia intensiva sono passati a 44 invece di pazienti ricoverati in altri reparti dagli ospedali sono cresciuti a 369. Si contano anche 12 morti per colpa del Covid e anduti dai 72 ai 95 anni. Gli enfri dipendenti dal servizio sanitario regionale sono saltati fuori 66 positività e altri 57 sono stati schiattati tali casi di ricovero per anziani tra lavoratori e ospiti. E gli enfri i news positivi in regione è anche il sindaco di Gurizia, Rodolfo Ziberna. Lo ha pandut proprio lui su Facebook. Dal dopo di misdidir ho avuto il risultato dal tampon che avevi fatto in via precauzionale e alle venuto fuori positivo. Ne distesche il dame femmine, avevi avuto qualche segnale l'iser sabide passate, come o stoi benon al zonte, o vogliessi da urman ben clare e dirette. Se la robe è da ora là in questa direzione, alle donne in grazie dagli 3 vaccini che mi soi fat fa e non vuoi neanche pensare a ciò che sarebbe potuto succedere se non li svesse fatis. Come che già ho avuto dito altri svoltis, al siere Ziberna, la vaccina e funziona un po' come un giubbetto antiproiettile, non arriva a impedire che ti spari, ma se tu lo hai su, ti salve la vita. È restato so di un blocco di marmo di 150 kg di peso, un operaio che ieri da ora lavora in Tunedite che opera dal settore dalla Piere a Sarvignan. L'on chiappato dagli sgambi è stato soccorso di un'ambulanza e dai pompiers dal distaccamento di Sarvignan prima di essi menati in ospedale. Il grave infortuni sul lavoro è succeduto l'isdos di dopo misdì. Incidente frontale, vue di Buinore sul Cricadaldia da Cian, d'Oglie Pordenon, per causis che i carabiniers dalla radiomobile di Pordenon sono anche moda ora Ciridi capì sulla strada regionale 251 e sono trussati su un furgon e un camion autoarticolato. Al parche l'om che guidava il furgon al vedi fatte la taronde in Quintriman. Feriti in maniere grivie, è stato portato con l'ambulanza all'ospedale Sante Marie da Iagnuit, alla capitale, dal Friuli occidentale. Un manchiamento fatale gli ha tocchiato, voi dopo di misdì, a une femmine a Buri, intanto che ieri da ur all'ata l'ufficio postale dal paese e gli è colate di bot partiare pierdinti sentimenti. Ad all'allarme, clamanti il 112, sono stati le persone che in quel momento ieri in Cuglie e anche il personale dall'ufficio postale, quando le arriva l'equipaggio dall'ambulanza, la femmine e ieri cence, cussience e magari cussi no, sono stati duchi di banti, tentativi di tornare a tirare in ca. Sul posto anche la polizia locale da lutti dal Cividales. Al momento in regione non si segnala influx di peste suine africane. Il contagioso virus calchiape purcit e cenglars vignut fur in qualche altre regioni italiane, tanto che il Piemonte e la Liguria. Il Guvier alla fazza veca le da ora mette in piz una task force interministeriale in Friuli Vignesi e Giulia, ovin preparare le basis per un intervento immediato per mettere un arzin alla diffusione del virus, salves deriva al sclarissi il presidente di Federcaccia Paolo Viezzi. Ha portato or la malattia a son gli bestie salvadis che s'acchiappin l'infezione a muore in tal 98% dai casi. Per bloccare il virus, al disviezzi, si squenco pa ducchi purcizi in un rai di 50 km dal pont che è un'infezione. Federcaccia spiette di vela via libera dalla regione, prindi intervigni sul territorio con la chiace di selezione di postazioni fissis.
La Zonte Comunale di Udine ha approvato il progetto di fattibilità tecniche ed economiche per mettere in sicurezza il mulin di Vial Volontaris dalla Libertà. L'edificio è dal Vocente, l'unico esempio di queste sorte restate in città. Le scelte di amministrazione sono state di recuperare questo mulin, che ha due spalli, una in fiar, che è un po' a vonde rusinite, e un in len, che è più fine per in len. Dopo tutte le parti cementizie che l'ha inserita all'interno dell'eroe, che nel 1800 ha caratterizzato un po' le attività proprio dal mulin. Quindi recuperare tutti i manufatti che lei di proprietà del comune, ma non si capisce perché l'era stato fare, non sono stati facili lavori negli anni passati, sì, negli anni passati, io penso che ho fatto bene a decidere di fare questo intervento, che ha un costo più o meno di lavoro di 80.000 euro che va in base, che va dopo in gare, e il resto di progettazione, in accordo con le sovrintendenze, perché quindi usare certi materiali e certe lavorazioni su un ben che a lei di queste proprietà, ma lei è vincolato con le sovrintendenze. Quindi i lavori si dureranno 4 mesi, come di finì però la fase di progettazione, che è definitiva, esecutiva, che la rinvia sicuramente 2 mesi. Dopo vi fa le gare d'appalto, e inizio di lavoro. I lavori si durano in 4 mesi e ipoteticamente, però lì è un ben che ovviamente è tanto vecchio, quindi bisogna partire via con calma, insomma fa un lavoro di fin. Quindi ho creduto che per fin da là sicuramente è finito, però dico un mese più, un mese meno, un mese manco, ho sempre in un discorso che quel che è importante è che al ben fatto, ecco qui sta, l'importante è che al ben fatto e che al ben fatto entro sicuramente le fin da là, così, ecco. La scuola mosaicista dal Friul al 22 di Zenare di Studara Cent, chiande luttis come primo avvenimento per questa occasione ha deciso di mostrare in Consiglio regionale a Trieste opere fatte dai Arlevs, dal Tiarcian, dal 2013. Non si infevelin il presidente del Consiglio regionale Zanin e il presidente della scuola di Mosaic, Lovison. In Consiglio regionale abbiamo ospitato un'opera di mosaic dalla scuola musicista di Spilimberg che al finì 100 anni, tra il 2022, ed è una scuola di riferimento importante non solo per il Friuli ma per tutto il mondo, perché in 100 anni si sono strutturate competenze, brauris, fuarcis di un territorio che ha sempre avuto al mosaico un muti esprimersi non solo per i suoi paesi ma per tutto il mondo. La scuola mosaicista ha fatto tantissima strada in questi ultimi 100 anni e come è diventata veramente questo punto di riferimento internazionale per tanti giovani che vengono da tutto il mondo a Spilimberg, in Friuli Venezia Giulia, per diventare maestri mosaicisti. I nostri allievi sono tutti persone adulte, sono tutte persone diplomate oppure laureati e vengono proprio a Spilimberg per imparare questa arte veramente antica, però che dà grandissime opportunità di lavoro. La scuola è più forte dal Covid e qui veramente bisogna ringraziare la Regione Friuli Venezia Giulia per sé veramente con una ordinanza fatta apposta per la scuola mosaicista ha dato la possibilità proprio per sé la scuola mosaicista per l'80% è laboratoriale, quindi mosaico e terrazze. E ha dato la possibilità di continuare nella formazione in presenza. Logicamente noi altri abbiamo fatto in modo di avere un rigidissimo protocollo e la Regione ha creduto nelle nostre capacità di poter dare sicurezza ai nostri allievi, dare sicurezza al nostro personale, quindi noi altri si instada l'esempio che in tutta Italia si può lavorare, continuare a studiare in presenza e in sicurezza. Zonis a 30 all'ore e più attenzione per i ciclisti e pedon. Taccan con mercoledì 19 di Zenar e scominceranno i lavori di riqualificazione dal quartiere di Rorai Granta a Pordenon. Il progetto che al previo vot mese di vore per un importo di passe 500.000 euro è stato presentato dall'amministrazione comunale. E per usgnot alle dut si viodin lunis, mandi.
Italia.